il fratellino si va aspettando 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 Buon rientro! Tu padre? Eh, ma basta! Ho vincato! Perché è che i posti sono fatti. Ah, oggi è che è un gioco? Eh, perché è l'ultimo, come fai i bagazzi, ma questo è un po' di adesso. E' accaduto! Non lo so, perché pensavo più di là. Eh! Il rio che è tutto! C'è un ragazzo! E' un ragazzo! Ma stai un ragazzo! E' un ragazzo! I mettozz! Oké! C'è un ragazzo! E' un ragazzo! La vera è bellissima La vera è bellissima La vera è bellissima Accanto a Asia La vera è bellissima La vera è bellissima La vera è bellissima Questa è bellissima Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.